ascolti con il 54,5% di share, cover, protagonista e trionfa la cantautrice romana Tosca, Antonella Pallante. Santi che pagano il mio pranzo, ce n'è sulle panchine in Piazza Grande. Cover protagoniste, ieri nella terza serata di Sanremo 2020, il festival entra nel vivo senza Fiorello ma con Benigni che legge dalla Bibbia all'inno all'amore, il cantico dei cantici. I riflettori poi sono per i 24 big che si esibiscono in remake di vecchi successi sanremesi, quasi tutti in duetto, e l'orchestra stilare la classifica delle interpretazioni meglio riuscite. Conquista il primo posto l'eleganza e il talento della cantautrice romana Tosca, che per omaggiare Lucio Dalla sceglie Piazza Grande e si fa affiancare dall'innovatrice del flamenco, vincitrice dell'Oscar della musica spagnolo, Silvia Pérez Cruz. Gli altri campioni del Lazio si collocano dal nono posto in poi con Rancore, che ha interpretato Luci di Lisa, con Dardaste la rappresentante di lista, Michele Zarrillo 15° con Deborah insieme a Fausto Leali, Achille Lauro 16° in versione David Bowie insieme ad Annalisa per un omaggio a Mia Martini con Gli uomini non cambiano, e ancora omaggio a Mia Martini anche per Giordana Angi 18° con i suoi Sin Quartet in La nevicata del 56. Diciannovesima Elodie sulle note di Adesso Tu accompagnata al piano da Hamad, e 21° Junior Kelly con il duo Romano Vito in Vado al Massimo. All'Ariston tra gli ospiti altri romani, da Amedeo Minghi scelto per il duetto da Rita Pavone con 1950, Simone Crestecchi accanto a Enrico Nigiocchi per Ti regalerò una rosa. E ancora altre due romane doc, Fiorella Mannoia e Giorgia, insieme a Elisa, Alessandra Moroso, Emma, Gianna Nannini e Laura Pausini per presentare Una Nessuna 100.000, il concerto contro la violenza sulle donne che si terrà a Campovolo il 19 settembre. Amici trova amici per errore. Immancabile Tiziano Ferro che canta per la prima volta il suo nuovo singolo Amici per errore. Ed è tutto, il TG Lazio torna alle 19.35. Grazie per averci seguito.